In questo caso noi siamo di fronte ad un'emergenza che non rappresenta una risorsa per il territorio come qualche volta viene anche fatto passare, no? Questo granchio blu che tutto sommato si può anche mangiare, non è così. La risorsa di questo territorio sono i mitili, sono i molluschi che sono tipici di quel territorio lì e che rappresentano un'eccellenza italiana e tra l'altro sono alla base di tutta una filiera.